Il Tefal OptiGrill GC7588 è elettrico, regola automaticamente temperatura e tempi di cottura in base allo spessore degli alimenti, così le grigliate risultano sempre omogenee e ben controllate. L'indicatore luminoso frontale e i segnali acustici aiutano a capire con precisione il grado di cottura, evitando carni troppo crude o troppo cotte. I programmi dedicati per carne, pesce e panini semplificano molto l'utilizzo quotidiano, perché basta scegliere l'impostazione giusta e attendere che il grill faccia il resto. La superficie di cottura di 600 cm² è adeguata per preparare pasti completi per 2 fino a 4 persone senza dover fare troppi turni. Le piastre antiaderenti rimovibili e il contenitore per il grasso lavabili in lavastoviglie rendono la pulizia rapida e poco impegnativa dopo ogni utilizzo. La potenza di 2000 watt garantisce un riscaldamento veloce e segni di grigliatura ben marcati, anche quando si cucina al chiuso tutto l'anno.